oh le belle livornesi fanno un figlio ogni due mesi oh le belle livornesi dalle spalle rotonde le braccia tornite la fronte aperta come un davanzale proprio come un davanzale sul mare dove alti alberi dalle vele bianche passano davanti a vasi gerani e nuvole azzurre trascorrono in un cielo vermiglio le case paion di carne ed è proprio il colore dei muri dipinti di rosa grigio di rosa giallo di rosa verde che fa le case di carne giovane soda e liscia dove il sole marino si riposa disteso a gambe larghe belle fette di sole come di popone maturo sulle facciate e sull'astico delle strade e verso sera un succo d'oro cola dalle grondaglie e dalle persiane un mosto caldo e odoroso e inebri alle rondini che non sfrecciano più da tetto a tetto col lungo acuto strido ma vanno a zonzo ad ali aperte come ubriache barcollando nell'aria sonora e urtan con la testa nei grumi di turchino che il tramonto lascia sospesi sui tetti fa caldo il mare batte come un ventaglio su di scogli e sul molo i girasoli volgono lentamente in giro la faccia nera e gialla seguono i bambini con l'occhio rotondo guardano meravigliati i giochi i cavalli che passano i barrocci fermi davanti alle osterie l'altalena dei velieri dai fianchi rotondi nella vecchia darsena dove l'acqua verde riflette la ruggine dei bastioni i velieri che salsano e s'abbassano in fondo alle prospettive delle strade larghe e dritte ora sollevandosi sui tetti ora sprofondando sotto i marciapiedi i velieri che dondolando in ogni vicolo in ogni bottega in ogni stanza dove ragazze pallide e sudate dormono in letti disfatti all'ombra dell'immensa chiglia che si alza e si abbassa come un seno voci chiare rimbalzano da muro a muro e alcune risuonano a lungo spegnendosi a poco a poco come se non avessero la forza di spiccare il salto attraverso la piazza e rimangono sospese a mezz'aria altre in bilico all'altezza delle grondaie come saltimbanchi sul filo e par di vederle voci vestite di rosso di giallo di verde e a un tratto tentennano cascan giù i richiami dei pescaioli scivono lungo i muri come pesci vivi guizzano negli anditi oscuri accendono bagliori di scaglie ai davanzali dove si affacciano donne e ragazze belle le mie triglie belli i miei calamai belli i miei cefali belli i miei scorfani donne guardate come sono belli i miei scorfani belli anche loro con quelle larghe bocche spaurite e gli occhi tondi pieni di meraviglia crudele guardano i via vai del porto i fiaccherai sono lenti a cassetta i bambini e i cani che ruzzano intorno alla tenda del gelataio o con su dipinto la torre di calafuria o i quattro mori o il vesuvio fumante un vesuvio pallido smunto con un fumicino in bocca che pare un sospiro anche il vesuvio sembra spento in questa luce di livorno in questo torrente rosso e turchino che scorre tumultuoso per le strade risale i fianchi del monte nero come un'immensa ondata ritorna in mare lasciando sui poggi una bava vermiglia tirandosi dietro un lungo strascico verde di foglioline tenere di stecche di persiane di fili d'erba o le belle livornesi dipinte d'ocre di azzurro dalle labbra di carne viva le gote accese gli occhi a triangolo sotto il curvo orizzonte dei sopraccigli il gelato che si accostano alle labbra subito si scioglie al gran calore della bocca ridente i capelli paion vivi dè son vivi guarda come si muovono attorcigliati in trecce umide di nera ombra lucente si avvolgono intorno al collo come serpi in amore e ogni tanto una treccia morde la gola bianca l'orecchio breve e carnoso sabbinghia intorno alla mano che la respinge velieri a largo vanno nel vento altri accostano il muso al molo fiutano la riva sparsa di carrube di bucce d'arancia e di cocomeri i marinai sul ponte tuffano il viso in secchi d'acqua si asciugano le teste arruffate guardandosi intorno con gli occhi imbambolati o le belle livornesi che vanno a spasso lungo il mare a braccetto ridendo e volgono la testa in qua e là sul moto ondoso dell'anca le isole in mare rimbalzano sulle onde e ogni tanto si accostano alla riva s'allontanano fuggendo par che non debbano tornare mai più i pescatori seduti sugli scogli fanno oscillare la canna sull'acqua e il mare afferra l'amo coi denti giocano a chi più tira a un tratto il pescatore si rovescia sulla schiena alzando la lunga canna e il mare gli è sopra come un lottatore gli preme sul petto e sul ventre poi lascia la presa si butta all'indietro e l'uomo si curva di nuovo sull'onda che fugge in quella lotta passano le ore il mare ride intorno agli scogli o le belle livornesi in piedi sulle porte delle case delle botteghe e parlano fra loro a voce alta d'uomini di bambini di navi in fondo al loro grembo germinano alberi e vele onde scogli nere tempeste e bianche bonacce al loro grembo tornano i marinai delusi i velieri stanchi le onde pigre torna il vento vagabondo tornano alle donne di livorno che stanno ad aspettarli sull'usso di casa ceste e panieri di frutta negli anditi oscuri e freschi si sentono i fichi respirare e ridere fra le labbra vermiglie i chicchi d'uva tintinnare le melanzane d'acciaio lucido scivolare sul fondo delle ceste come le spolle nei telai le melagrane esplodere con uno scricchiolio di denti giovani le pesche rotolare nei panieri con un tonfo molle che spande nell'aria un denso odore d'albero sotto la pioggia frotte di bambini e di cani si rincorrono nelle ampie chiare piazze dove statue di granduchi che paiono statue di muse la fronte incoronata di alloro avvolti nelle pieghe sobri e solenni delle toghe discorrono fra loro col remoto accento di metastasio e di mozart quei marmi bianchi sullo sfondo di un cielo turchino sempre più pallido a mano a mano che il sole volge al tramonto finché sbocca in piazza il mortorio della misericordia con i fratelli incappucciati di nero le fiamme fumose rose e nere delle torce illuminano passando le insegne dei negozi nomi greci turchi spagnoli arabi ebrei si accendono tornano in ombra un odore di spezie di ratlacum di tabacco di pece di rum di baccalà di zibibbo si addensa sotto i portici gruppi di mozzi giocano a tamburello davanti alla botteritta o attorcigliano il pocchio sulla nuca rasata dei quattro mori o ruzzano fra le gambe dei marinai seduti con le spalle al muro a fiutare l'odore di cacciucco che viene dalla casa rossa dalla casa verde dalla casa bianca sputando nell'acqua dove il cielo si intorbida le onde si rincorrono un che di puerile è nei loro giochi sono come gli ultimi giochi dei bambini nelle piazze alberate prima di andare a letto le chiome degli alberi gorgheggiano si scuotono lasciano cadere foglie e piume velieri in ritardo scivolano nel porto già buio lo sciacquio delle onde contro la chiglia sembra il fruscio di una sottana di seta tutta la città si impie a poco a poco di un fruscio di sottane nelle stanze al primo piano le ragazze si spogliano ad agio ad agio accanto agli alti letti si sciolgono i busti di raso le belle cinture ricamate d'oro alzando le braccia e di sotto l'ascella guardano fuori dalla finestra il mare nero sotto il cielo sempre più chiaro la notte giovane e sorridente dai capelli attorcigliati sotto le tempie sembra una testa di donna facciata al davanzale dell'orizzonte nell'arco della fronte gli astri si accendono a uno a uno e i lumi verdi e rossi del porto il sorriso della giovane notte a poco a poco si spegne la città si illumina a un tratto e solo si intravede sul mare lontano il fioco bagliore di quel roseo viso notturno